Allora amo ma ma ha capito? Piace o non ti piace? Amore ah sai non lo so Amore tu parisci solo se ti piace o non ti piace? Ma vedi? Ma che ti dici tu? C'è bell'il Ma quindi ti piace? Si è carino Eeeh se piace! A lui mi piace! Ma non mi piace! Ma non mi piace! Ma non mi sto riemozionando Ascia quanti! C'è un piaccio di Gesù Cristo! Grazie! Allora ecco perchè ti vestivi, facevi quelle cose, ma non mi ti piace troppo poco Amore venga a casa con mamma a fare un rettauro, ti ha fatto la ceretta Allora ma non ti faccio per rifacermi l'incontro, ti faccio cadere addosso a lui ma non ti preoccupare ma pure stu fatta Guarda non ti guarda, ce lo studiamo per bene, tu ti metti di spalle e non metto a stalkerizzare Giunta! Giunta! Gli piace ammapparazzo! Giunta ammapparazzo! Ma eccolo la sta venendo! Mettiti in posa! Mettiti in posa! Vai a vedere il culo! Tutta porcuna vai! Amma ha dato una miglia! Federici mi piace! Chiamala amici! Chiamala amici che ammapparazzo incontro! Ma poi io mi ricordo, ieri ti ha guardato! Vado ieri ti ha guardato! Stanno a stiamo! Stanno a stiamo! Andrei ci piace! C'hai parlato, hai scoperto qualcosa? Ma l'ho già contattato! Mi c'ho già fatto un matrimonio! Quagli uomini che mi tempi d'andata! Quagli uomini che mi tempi d'andata! Marie ci piace! Marie! Marie ma che schiace? Ma non ti preoccupare che non rimani zedella! Ma arrivo il tempo tuo! Penso che rimani che la nostra che ti è fidanzata! Marie! Ma l'ho già conosciuto mamma! Ma chi ha già messo tutti gli amici! L'amica razzola! Piazza! Ma ieri sono tutti! Piazza! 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 Piccole donne crescono! Ma non me ne ho fatto niente! Maschio femmina ti faccio la madrina eh! Ciao!